Caro mio babbo Natale, quest'anno non voglio ricevere regali. Voglio che tu mi porti in un posto dove potrò dimenticare i problemi di tutti i giorni. Voglio sentirmi bambina, voglio divertirmi e ridere tanto. Sono colosa, tu lo sai, portami a mangiare qualcosa di buono. E poi voglio fare qualcosa che non ho fatto mai. Voglio sentirmi fortunata e ricevere tante coccole. E infine, riposare come una regina. Spero non so troppo per te. Ti voglio bene.